Oggi è il giorno di Ferragosto e ne ho approfittato per venire a pescare da solo. Voglio passare la giornata senza nessuna rottura di scatole pescando e sono sicuro che oggi prenderò perché sono venuto anche ieri con Giancarlo al nostro posto e prendiamo sempre un sacco di pesce. E non c'è naturalmente nessuno perché è raggiungibile solo in barca, per cui ho tutta la giornata a disposizione. Il fiume è in condizioni buone, per cui tutte le premesse ci sono per fare una grande pescata. Ci vediamo. Bel babbo. Niente male, eh. Dopo 2 metri in giù, proprio. Ecco qua.
dopo 2 metri giù, proprio. Ecco qua. Riesco proprio a trascinarmeli sotto. Quando si prendono barbi così grossi, il terminale andrebbe cambiato ogni 4-5 pesci, perché questo l'ho rotto. Era grosso, però non doveva rompermi. Questo è bello. Grande barbo.
Anche questo è bello. Eccolo. Ho passato una giornata fantastica. Ho pescato 5 ore. Non so quanti pesci ho preso, ne ho presi tanti e ne ho persi 8. 4 rotti perché avevo un terminale, si vede il lavoro, e 4 li ho slamati. Il cestino non riesco a sollevarlo. Adesso comunque lo vuoto. Uno, due, tre, quattro, che grosso che è, 4, 5, 6, 'Questo è esagerato, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, che bello questo, 16, 17, 18, penso che non sia finito. Li ho tutti sotto i piedi,
grandissimo divertimento.